Mi rintocchi un costante senso di presenza al tuo fianco per indire sottintesi bandi alla vita vissuta. Ritraggo il tuo sorriso nei momenti di bellezza quando ad esempio la verzasca scrocia anni tre in volo e il fragore di saltelli infranti quando oltre i rami più alti lungo la traiettoria degli astri si impoverisce il sole vero mentre l'incantesimo dei suoi raggi che celebo dentro depone le nubi della lontananza stinte dalla suprema coscienza dell'essere ovunque anche lì sconfinato cielo a decretare il silenzio di eterno bene.